È con la rabbia che ci scrivo e con l'odio che mi sento vivo. Vi giuro, mi sento più scadente della Lidl. Eppure scrivo, io che credo nel destino, con liri di rosso e vino. Eppure scrivo, scrivo perché mi fa sentire bene, con le parole che escono dalle vene. Non c'è un solo motivo, rime sporche, niente corsivo, questa è la mia droga. Scrivo e canto finché non si incendia la gola. Oggi vi racconto questa storia. Un ragazzino chiuso dentro se stesso, ho cominciato a scrivere sempre più spesso, un sogno che mi son permesso, passando per testi copiati, poesie da emancipati, mille volte ho strappato un foglio riempiendo d'amore quelle parole piene d'odio. L'unico modo che avevo per sfogarmi, sporcavo la carta invece di tagliarmi, dicevo vado a scrivere, andavo a calmarmi. Poi ebbi un blocco dove mi sentii fragile come un fiocco. Quelli di neve si sciolgono quando vengono sfiorati da mani vere, e come la neve scende lentamente, sono fiocchi freddi come le anime spente, quelle che trovi in giro per la strada. E poi in mano resta l'acqua come la mattina e la rugiada. E distaccato sognavo di notte un testo impiccato, un foglio di carta che se lo stringi si strappa, dove escono le lettere alla rinfusa. Tu non le sai rimettere, non c'è nessuna scusa, e che scrive in modo che tu non possa capir nulla, le volte con la meraviglia di un bimbo nella culla, ma spesso scrivo con l'acidità che insulta. Tanto nessuno capisce mai i testi, le canzoni non contengono ciò che tu vorresti, ma quello che voglio urlare al mondo ma senza grandi gesti. Poi cominciai a fare dei testi più complessi, dando allegorie ai concetti, lo sono nella merda che ti aspetti, ma ci metto me stesso nei miei versi, pure se la metrica e il tempo non sono perfetti, me ne frego se ci metto i miei veri sentimenti. Puoi dirmi ciò che vuoi, ti ascolto certo, ma se piace a me sono contento. Lo sfogo è mio sicuro, non è un discorso stento, non c'ho il cuore spento, è viva e pulsa. Eppure se la vita a volte è ingiusta, come una quercia robusta t'aggiusta. E ora arrivato a questo punto ci ho messo il coraggio che era defunto, e con gli occhi aperti resto a sognare, è questo ciò che mi fa volare.